Ciao a tutti e benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo nel Parco Naturale dei Monti Lessini, quindi siamo vicino al Lago di Garda, provincia di Verona. Siamo a Fumane, più precisamente siamo a Molin de Cao, che è anche il nostro punto di partenza. Dimmi amore, perché stai ridendo come una matta? Chio, cao, co e tutte. Oh, che c'è già anche lì che non vuole farsi riprendere. E mi prendi in giro mentre sto facendo la presentazione del video. Comunque siamo qui a Fumane, famosissima qua la grotta di Fumane, c'è anche Molina e le cascate di Val Molina, quindi posti molto conosciuti. Da qui parte il nostro trekking di oggi che sarà molto particolare e avventuroso. Dopo tutti questi indizi, quindi, che giro faremo? Il giro della Val Sorda. Poi vi faremo vedere bene in dettaglio che giro ci abbiamo pensato di fare. Buona visione! Abbiamo parcheggiato qui a Molin de Cao, abbiamo trovato qua un parcheggio qui è libero. Di là invece c'è un ristorante, qualcosa lì, che il parcheggio lì invece è privato. E da qui parte la nostra escursione. Partiamo. Qui vicino al parcheggio c'è un bel cartello, ci sono anche le grotte di Fumane e il parco delle cascate di Val Molina. Andate da questa parte in macchina e poi trovate da andare. Ci siamo andati molti anni fa noi, non facevamo ancora i video, ma è stupendo, è un parco, naturalmente si entra a pagamento e con un sacco di cascate e c'è anche dei ritrovamenti di uomo primitivo, insomma, robette da archeologi. Oh, allora qua non sembra, ma subito c'è subito un bel cartello informativo, sentieri in Val Sorda, e qui c'è la cartina. Allora, noi adesso siamo qui a Molin de Cao. Allora, l'idea è di fare qua in mezzo, quindi questo qua è un CAI 238. Sì, andare fin qua, poi qui prendere il 6, fare questo giro qua, arrivare al ponte tibetano, attraversare, andare qui e tornare, quindi è un 8 praticamente. Oggi sentiero ad 8. Già sei pronta? Ho già spiegato qua ai follower che c'è la cartina con sacco di giretti, cosa abbiamo intenzione di fare oggi. Ovviamente noi oggi, non lo so cosa ha detto lui, ma non sappiamo cosa fare. vogliamo fare un 8 perché? 8, ho detto 8. Vogliamo vedere tutto quello che c'è di più interessante, di più adrenalinico, perché sapete che i stradoni così nelle gnegne non ci piacciono. Amore, aspetta, che qua... No! C'è... Lo dico già, il bus della Mora non andiamo. Che è fuori sentiero anche. Avete visto il video precedente? Bus della... No. Non spoilerò se non l'avete visto, però Andate, questa volta non andate andiamo in nessun buso, ok? No, niente buchi. Basta busi. Vada. Vado. Si parte. Uè, ma cos'è? Si parte subito così? Era la clip qua, non si ferma mai, perché c'è un sacco di acqua. Caspiterina! Ma riusciamo ad andare? Perché dicono, ho sentito i ciclisti che passano dicendo che c'è troppa acqua oggi. Quelli che ho insultato prima, Sì. lo dicevano apposta, ho detto chissà che quella scivoli oggi. Beh, insomma, in teoria dobbiamo andare qua a Val Sorda. Boh, non lo so, sì, questo qua è il 238. Ah, ma passiamo sopra lì magari dopo. Sì, no, sarà da ridere, insomma. No, guarda, vedi? Lo vedo molto figo. Hai i ciabattini? Sì, Aiuto. e anche i calzini di ricambio. Aspetta, va, che immortalo la nostra scena del prima
della brutta fine che faremo oggi. Dobbiamo già passare per qua adesso. Dopo esserci spaventati per la strada, ma non so, perché mi sa che forse dobbiamo tornare per di lì, ma non è detto, perché qui naturalmente sentiero per escursionisti esperti. Qui noto che ci viene facilitato il passaggio da questa. Vai già! Ma no, ma subito! Subito! Fortuna ho mangiato la brioche vegana, così sono più leggera. Vada! Ma in che senso? Vai, vai! Attaccati! E si passa in facilità. Easy way. Dai! Siamo già di qua, hai visto? Tutto Allora bene? c'è scritto sentiero chiuso, andiamo a vedere. Molto bene! Allora qua c'è scritto sentiero chiuso, comunità montagna delle Lessinia. Allora Decreto sopravvissuto al primo liquidatore ponticello della qua comunità, con commissione liquidatore. corda. Vieni, beh. Ma non siamo ancora partiti, abbiamo già fatto 10 minuti di video. C'è scritto dappertutto che i sentieri sono chiusi, ma c'è anche scritto che la società è in liquidazione, quindi secondo me chi gestisce i sentieri che non c'è più e quindi per sicurezza dicono Sì, sentiero tutte le chiuso. varianti sono chiuse, ma abbiamo visto dei video recenti, quindi... Quindi proviamo ad andare, casomai torniamo indietro, quindi questa sarà una super video fuffo. Perché infatti le altre escursioni mi sembravano normali, no? Andiamo. Quindi dove devo andare? Oh, per qua. Ponte tibetano. Insomma si prova, qua c'è sentiero 238 e andiamo dritti per di qua. Su amore, per il sole. Però, guarda che carino. E fanghino anche. Case abbandonate. Questo è un altro bel sentierino con il torrente sempre accanto in queste giornate calde. Ah, che spettacolo! Perdonami, faccio una ripresina. Meraviglia! Noi ci siamo fiondati da per di lì, abbiamo visto il segno, però sembra che si vada su di qua. Ok. Vado amore. Quindi i tratti un po' più esposti c'è la maniglietta. Beh, comodo, no? Certo, Perché vedi che c'è sempre la maniera. ci sono dei signorini, ma si uccideranno le scarpe a tennis? Abbiamo gente dietro. Anche oggi stiamo dando il cattivo esempio. Dai, almeno non siamo soli. Adesso qui ci sono due possibilità, o andiamo dritti o andiamo giù. E non c'è più il cavo, vedi? Lì non c'è il cavo. Ma più che altro per scendere la roccia era troppo scivolosa lì. Beh, proviamo ad andare dritti un attimo. E ora, volete delle cascatelle? Non ci credo. Neanch'io non ci credo, ma che roba! Metti i guantini? C'è veramente, Metti i guanti? Sì, c'è veramente tanta acquetta, ci vedo la catena, quindi bisogna andare su per lì. C'è da bagnarsi un po', però Vabbè, ce la si fa. Ci facciamo? vado. È avventuroso oggi? Ho persino i guanti a ferrata. Ti aiuta sì, amore. Sì? Allora, stiamo andando un po' così a casoccio. Allora, vediamo dove ci sono i ponti senza filo, secondo me non si usano. Anche perché
Perché hanno tolto il cavo della mano, diciamo. Beh, a parte comunque... che quello lì è largo, si potrebbe fare, però non si va da nessuna sì, parte. C'è poco sicuro. E più che altro che vediamo che c'è il sentiero da tutte e due le parti del torrente, quindi secondo me si poteva andare È il 4, vedi? destra a sinistra. Beh, noi andiamo dritti intanto, seguiamo sempre il flusso del torrente dove è più comodo, vero? Sì, dove c'è troppa acqua evitiamo, insomma, per forza. Per forza. E anche qua più asciutto, dai. E qua è facile. È vero che è un sentiero stupendo già? Sì. Che è un sentiero stupendo. Sì, sì. Un peccato che nessuno lo tenga più su, quindi. Un peccato sì, ma secondo me che quest'anno c'è tantissima acqua. Ma è fallito, non so, è una società che è fallita, quindi. Non lo so. Allora, siamo passati. Non ha senso. C'è una scaletta per bambini per andare sul sasso a fare una foto. Abbiamo dovuto mettere i piedi in acqua per passare su un tratto perché non c'era altra possibilità. Quindi mettete in conto di bagnarvi sicuramente. Ecco, qui in questa zona che sembra di essere dentro Jurassic Park bisognerà fare tutta quella vietta lì e poi andare sopra là. Adesso vado ad aiutare già. Qui abbiamo anche una catena che ci aiuta. Bravissima. E poi qua c'è una catena che ci dà la mano. Andiamo? Andiamo. Ora... Quale miglior definizione di sentiero per esperti? E infatti capite perché sentiero per esperti? Ma... Cioè non dovete avere pauretta o roba del genere. Come la Gè. O non volete bagnarvi i piedini cianti. Neanch'io non voglio bagnarmi. No, frega niente di bagnarmi, che scivolare è brutta. Se vai avanti magari sta arrivando il signore. Sì, adesso abbiamo una famigliola dietro, quindi. Però col bastoncino non si va male. Maurizio è andato giù qua, no? Eh? È andato giù? Sì, sono andato lì così. Era qua il cordino, va avanti, ma... Va che robetta! Porca miseria! Ma andiamo adesso per lì? Sì. Figo. Aspetta, vai che faccio una ripresa. Penso di essere fatta addosso. Allora, per fare sto pezzetto qua, non ho filmato perché ci siamo aiutati. Ok? Oh, qua c'è una simpatica scaletta. Bene. Vai amore, vai avanti te. Vuoi che vado avanti io? Siamo qui su questo ponticello e là ce n'è un altro, poi si va su. Ma guardate che gola! Che storia! Stupendo! Allora, abbiamo appena fatto sto pezzo qua scivoloso, super Gè. Bravissima Gè! Grande, me la sto facendo gran sotto. Ma anche dal rumore dell'acqua però. Ma guarda, non lo so, io ho paura dell'acqua. Muoversi! Comunque, qua c'è idilliaco. Sopra notiamo, non si vede, c'è il ponte tibetano. Che è la parte che mi fa più serena, capisci? Capisci come sono Adesso qua messa? si sale, scaletta e si sale in maniera esagerata. Ma porca, mi stagna i piedi? Attento che i piccoli sono per bambini. Posto? Ferma. Vado avanti un po'. Molto avventuroso, vero? Sto morendo. Commento a caldo? Vedo l'ora di mangiarmi il panino. Sì, abbiamo i panini, vero? Ce li ho io, quindi cerca di trattarmi bene, perché se finisco là dentro, panini. Niente. E qua si sale. Adrenalina oggi. Mi non mi Sì. piace l'adrenalina da Urbex, andiamo a morire dentro le cascate di Valmolina. Certo! Perché no?
Allora qua si arriva tipo zona di sosta. Che ben? Un po' di non morte, amore. Fatemi spogliare. Sono morta. Ta-na-na-na-na. Ho scritto testamento. Allora, amore, ascolta. Stai zitto. Dobbiamo andare di là. Però io adesso vado a dare un'occhiata di qua. Ora vai. Oh, C'è grotta qua. Figata. Sì, c'è una grottina lì di riparo. Che storia. Ah, che pareti. Ah, siamo proprio sotto al ponte tibetano. C'è caldo sopra, amore. c'è caldo anche qui. Comunque fin qui ci abbiamo su un'oretta e beh 77 metri di slivello, quindi In inutile. modalità passeggiata Dopo dell'anziano. dice 2 km ma è impossibile perché 5 km tutto il sentiero. Poi naturalmente qua le pareti, dopo io vi metto sempre qua il traccia GPS eccetera, però E insomma, allora? dovete un po' andare a naso qua. È un bel parco giochi, no amore? Se avete un santo preferito, Un è santo? ora di menzionarlo. No, Sì, un santo! Tipo Santa Patata, cioè ti piace la patata? aiutami in questo percorso, così. Non hai risposto alla mia domanda. Andiamo avanti. Siamo nel web, cosa che Andiamo dica? avanti, dai. Adesso. Che è carino. Sempre 238, Che è carino, ho detto. pezzo carino, roccia in testa, occhio. Vieni, che è carino. Ah sì? Per morire, è carinissimo. Ah, qua c'è una Ma cazzo. utile presa. Sì. Della Bastiglia. Ci passiamo con lo zaino? Io sì. Io sono ciccione. Preferisco questi pezzi qua che quello di prima. E allora... Santa patata. super. Ah, Oh, ma che bello! ecco. Arrivo. Tattarata, tattarà, tattarata, taratata. Basta, fatta. Basta che bisogna far fatica adesso. Allora, vediamo un po'. Così. Così. Ossia. Via. Ecco. Ma il tronco? Super. Guarda come corre l'acqua e come corre la gente. È così. No, perché sto sempre preoccupata. Qui un po'. Ah, c'è un bel passaggino su trave. Guarda, Passaggio su trave. non aspettavo altro. Naturalmente siamo assicurati al accordino. Aspetta! Ah, non ho il telefono per riprenderti. Faccio io. Brava Ge. Bravissima. Easy way. Già mi faceva notare la grandezza di queste felci. E qui notiamo un bivio e qui ci dovrebbe essere la prima via di fuga se uno si è già fatta addosso. Eccomi. Ok, allora Vai. siamo a metà qui del sentiero qua che percorre il Rio. Infatti qua sopra si può andare al ponte tibetano direttamente
e poi qui sopra c'è anche Malga Biancari, quindi insomma vai lì, c'è macchine, ti puoi far portare a casa. E invece? Invece possiamo continuare per il 238 un pezzo. Dov'è il 238? Lì a sinistra, di là. E continuare il nostro 8. Siamo Là. siamo nel C'è una cascata. siamo nel primo incrocio del nostro 8, quindi abbiamo fatto un quarto del percorso. E nel primo pezzo dritto? Sì, Senza morte? senza morte. Che strano. Strano. Guarda qua che paradiso, soprattutto. No, ma che roba è? Va. Vediamo dov'è qua il passaggio. Sarà di qua? Per adesso non lo vedo. Sì. Là sopra, sì. Oh! Bravo, guardate qua che cascatella. Ma tu non scivoli? Sì. E là c'è scaletta pioggia e dobbiamo andare su. E questo panorama è già che arrampica. È fattibile? Sì. Fuori grotte. E adesso? Che sa? Non si sa. Vedo un segno là. Sbiadito su quel sasso là e che... Proviamo ad andare a vedere. Non mi sta neanche tutto. Video lunghissimi, vero, come sempre. Ogni punto è un piccolo paradiso. Allora, mentre sto girando questo video non ho ancora finito di montare quello precedente, perché dopo aver messo gli clip ha fatto una prima stesura così grossolana, è venuto fuori un video da un'ora. C'è un film. Devo andare a Cannes qua. A Cannes da pesca, amore. A Cannes del Chess. Aspetta che mo, se io fare il video mo copà. Infatti, sta attenta. Dove vai tuo amore? Vabbè. Amengo. Su sì. Mi aspetto un dinosauro prima o poi. Ma avevamo fatto un altro giro qua sul Veronese dopo le cascate di Valmolina. Valborago, una roba del genere. Sì, era fighissimo. C'era Caglio però quella volta. Ma il Veneto qua, quanto è bello il Veneto. Zaia! Dane di sky. Per fare i content creator del Veneto qua. Questo è un pezzetto un po' difficile. E poi ne abbiamo un altro lì. Ma adesso pian pianino lo facciamo, vero? Devo sì, Insieme, senza riprese. insieme, concentrati. Siamo salvi. Tutto verde, amore. Sì, tutto Una luce verde. stranissima qua. E là in fondo abbiamo trovato altri escursionisti, abbiamo preso qualcuno. Siamo velocissimi allora. Ah! Qua diventa qualche metro di sentiero normale, ma comunque non so adesso il colore che verrà fuori poi, ma è tutto giallo, giallo-verde. C'è della gente. Ma sta venendo su o giù? Mari, hanno fatto il giro al contrario, Adesso vediamo se incrociamo, vero? può darsi. E qua puoi fare, ci sono tante possibilità di escursione. Ti incroci. E altra cascatina, ma ora... Guarda che razza di forra, Fab. Cioè, quante ne abbiamo contate? 1000? Ah, ho perso il conto. Soprattutto non so dove ho messo gli occhiali, li vedi dietro? Sì, ci sono. Ah, ok. Allora, possiamo dire che il sentiero, come vedete, è un po' difficoltoso, infatti non lo vedete tanto trafficato, non c'è tanta gente, proprio perché non è proprio per l'escursionista medio a caso. Quindi noi facciamo parte di quegli esperti. Lasciamo stare. Per me Avanti. piacerebbe già tornare, perché ci sono tanti punti in cui si possono fare delle fotine carine, ma
le foto fatte col cavalletto, tempi lunghi, filtri eccetera, ci metti anche 10 minuti, un quarto d'ora a fare una foto, e se sto lì insomma o fai l'escursione o vieni a fare le foto, O vai in pensione. quindi magari già detto che quando vado in pensione posso venire a fare le foto. C'era una maniglia, non l'hai vista? Non l'ho vista. Sei proprio un crocale. Crocai. E adesso No. per bagnarmi. Ecco, vedete qua bisogna, C'è un ponte Paperopolo. c'è un ponte là, ma qui bisogna attraversare in qualche maniera. In qualche modo abbatteremo un albero. Beh, Da sola. devo andare io? Non ho le gambe così lunghe, mi serve un aiuto. Ma pensi che io sia capace? Fai Va? come il bimboli? Da qua è saltato di là. Ma se no fai il passo intermedio. Infatti, però faccio senza telecamera, sennò Ti riprendo io, vai. ci sei? Vada. Ah, Arrivo? sì? Piccola arrampicatina. E adesso Passerellina. passerella. Uscio. È un parco giochi qua. Parco giochi Sai con cosa si gioca? con la tua vita. Esatto. Abbiamo appena attraversato il punto più difficile del percorso che non vi abbiamo fatto vedere, ma attenzione, quindi adesso qui purtroppo bisogna bagnarsi perché il sentiero penso vada su di là, ma non c'è soluzione qua. Avanti a uffa per i sassi grossi. Ma si muove tutti. Vieni avanti dritta per qua. Perfetto. Niente, siamo andati con l'acqua fin qua per passare perché quel pezzo lì, Sì, però guardate che scarpe belle pulite. hai visto? Ah, Dopo tanto tempo, andremo dai. tanto dopo, una volta che hai il piede bagnato non vedi l'ora di attraversare ancora torrenti sull'erba. Ma non lo senti neanche, è così caldo dalle palle che ti girano. No, beh, non è freddissima l'acqua. Ah, E ho cambiato fanaleria perché ok, da sole non ci vedo niente, è troppo buio. Senza occhiali ci vedo niente, che da sole sono graduati, se non lo sapete. Dite, ma perché quelli ha sempre gli occhiali da sole? perché è cieco, Non ci vedo. ok? E basta, quindi adesso di là. occhiali da vista e su. Amore, Sì. segnetto, quindi dentro lì. Ah, nel Vedi, tunnel. Buco, Aspetta che vado. prova. Sorry. Mi appoggio alla sua pancina. Ecco. Ma entra il bus dell'Ors qua? Ti ho detto il bus della... Chi era quella del po'? Della bella. È già abbastanza wild questo per fare altri sentieri, vero? Direi che sono a po', ho già dato. Non ho ancora finito di dare anche. Comunque questa seconda metà molto più difficile della prima. Porca miseria. Spero che non sia tutto un crescendo. È che si fa perdonare perché è così bello. Certo. Sì. Allora io sarei salito, ma già mi fa notare che c'è freccia che dice destra. Quindi vado in acqua. E io ormai frega più niente. Ma voi ve le portate le mutande di ricambio quando fate trekking in macchina asciutte? Io sì. Scrivetelo qua sotto. Adesso il sentiero va su di qua. No, va su di là che vediamo il cordino. Ah, che spettacolo. Un pezzettino easy. Ogni tanto ci vuole. Guarda i ciclamini, hanno beccato dove c'è il sole.
Ah, i ciclamini. Questi. E fioriscono perché qua gli arriva un pelo di sole, Sì. di luce. Ma che meraviglia! Che meraviglia. Vada. Vi faccio vedere già perché mi ha fatto una brutta figura. Vado una figuraccia. Era meglio filmare lei. Oh, c'è un cartello. Oh, guarda, c'è un po' di acqua da passare! Ancora, basta. Non Yeah! si asciugheranno mai i piedi così. Quindi per dove passi, amore? Ah, proprio. Ormai, vero? Sei diventata un hiker. Hai visto? Vedete? Così. No, vabbè, tanto... No? Si stavano già asciugando. Sì, ma da notare qua la bellezza. Allora, la nostra idea del trekking di oggi in questo incrocio dovrebbe andare verso Malga Biancari. E quindi il simbolo rosso-azzurro va ovviamente su per il guado. Ecco, adesso facciamo il sentiero numero 6 e dovremo tornare un po' in superficie. Hai visto la strada già? Per dove si va? Per qua, Ah, eccolo là, lo vedo, lo vedo. ovvio. Indica. Per dove se no? Indica già. Per qua. Ecco qua il cartello che ci dice che il sentiero è chiuso. E speriamo bene, vero? Vabbè, ho visto che i ragazzi hanno proseguito, non so per dove, al massimo torniamo indietro. Certo. Ma te ti senti di tornare indietro per quello che abbiamo appena fatto? No, lì nel bivio vamo Ah, a Malga de Maria Suppia, no? Sì. Maria Suppia. Continuiamo a seguire i segnetti rossi e blu. Vediamo anche là sopra, quindi si va, vero? C'è gente che urla, sono là sotto. Morti? Facile. Però amore, dopo l'emozione là sotto, qua sopra cosa dici? Beh, mi riposo un attimo, il mio cuore è provato, grazie. Siamo risaliti un bel po' e qua si vede la luce e c'è anche un cartello. Sì. Allora, siamo saliti da qua, non andiamo di là infatti, e andiamo di qua verso il ponte tibetano. Stai attento al cavo d'acciaio. Cavo d'acciaio, attenzione, versione trappola. E poi lì vediamo della strada. Ah, qua un altro di quegli alberi, è un platano. Io lo riconosco già. Bravo. No, mi ha appena detto lei. Dietro le quinte. Amore, ma qua ci sono dei sassi. Sasso. Arriviamo a questo cartello. Là sopra c'è scritto sentiero chiuso, va bene. Adesso andiamo verso il ponte tibetano, accesso sud, quindi adesso sentiero numero 1. Ah? Visto? Sì, Che ti indovino sempre la strada. bravissimo, amore mio. Andiamo. Quindi per adesso stiamo mantenendo la nostra tabella di marcia, Insolita come cosa. insolita, dopo 2 ore e 54 dalla partenza, Capito? 3 orette fin adesso. Poi insomma lì sotto il torrente era molto, Non era scorrevole. e poi comunque anche solo il wow ogni metro porta via tempo. Allora, sempre a Malga Biancari a sinistra, anche Molin de Cau, che è da dove siamo partiti. Esatto. Ce lo ricordiamo per dirlo in presentazione, Molin de Cau. L'hai già detto prima? Hai fotografato la carta topografica? Topo. Allora, Hai una borraccia d'acqua del cibo? Indossi scarpe da trekking bagnate? I sentieri sono scivolosi. vai. Andiamo. Il sentiero qui, il numero 1, è abbastanza semplice. Fino adesso siamo andati sul dritto, adesso comincia un po' a scendere. Ma comunque, sentiero abbastanza agevole. Sì.
Allora, abbiamo già visto il ponte dall'alto, manca poco, però c'è il sole, amore. Cosa si fa? Ci sono anch'io e della fame, quindi andiamo. Occhio. Bianchi. Abbiamo trovato una panchinetta qua prima del ponte e siccome dopo ci sarà troppo caldo in salita ed è l'una, mangiamo e cosa abbiamo Abbiamo fatto il bucato. fatto il bucato, faccio vedere. Ecco, calzini e scarpe al sole, ci ha messo il nostro sandalino da bivacco. Ah, Abbiamo i piedi lessi d'acqua. Fritti. comunque dopo abbiamo il nostro calzino asciutto e sarà un po' meglio sicuramente. Abbiamo qua dei paninetti, Il panino dell'agito delle medie è questo. quello stecchino con lo stuzzicadente. Cioè quello che abbiamo recuperato dal frigo ieri sera alle 11. C'è qualcosa dentro? Vediamo. Oh, delle polpette! Polpette con le salsine. Buon Polpette appetito. veg. Ah. Super pan. Allora, dopo il panino andiamo verso gli essi buranei, un biscottino tipico veneziano. Noi siamo amanti, vero? Buonissimi. Ne avevamo mangiati anche durante il sentiero, ci siamo fermati un secondo e questi top bontà. Ci siamo rimessi le scarpe però con il calzino asciutto, insomma meglio di prima sicuramente. Non un grande upgrade, però. E adesso andiamo giù, abbiamo fatto un pranzetto molto veloce, mezz'oretta. Adesso andiamo giù al ponte tibetano. Il sentiero di oggi comunque, come avete visto, oltre a essere un sentiero per escursionisti esperti, è anche non adatto ai cani, perché giù dove c'era ferratine eccetera, avere un cane insomma è un pericolo secondo noi. Passetti piccoli e pedalare. Sonno e fame io. Cosa? Sonno e fame. Sonno e fame, non hai mangiato abbastanza? No. Dopo facciamo un'altra merenda. E arriviamo al ponte tibetano. Ah, c'è nessuno. C'è neanche il sole. Vabbè. Ecco che attraversiamo il ponte tibetano. Fa molta meno paura di quello della volta scorsa, della settimana scorsa. In mezzo scoda un po'. Madonna mia. Aspetta, Fab. Fab, Dimmi. me lo fai scodare troppo? Sì. Sto fermo. E sotto qua c'è un Madonna, salto mi di sento su 50 Pechino metri. Express. E sotto lì siamo passati prima. Abbiamo fatto questa direzione qua. Quindi una volta passato qua il ponte saliamo e c'è un cartello anche qua all'ombra. Speriamo che sia all'ombra. Perfetto, adesso il sentiero numero 3. Eccolo qua. Molin de Cao. Di qua intanto. C'è gente che si è scivolata a morte qua. Allora, adesso per digerire una salita like Friuli, adesso c'è un 200 metri di dislivello da fare e facciamo pian pianino perché bisogna anche digerire. Mezz'oretta, mezz'ora buona, che saliamo ripidi da morire e caldo perché c'è il sole. Siamo sotto il bosco ma battendo il sole c'è un'umidità pazzesca e mi sto riposando un attimo perché dopo aver mangiato sono foglie che cadono. Se mangi foglia prendo un colpo. Sembro Gandalf qua, il grigio. Allora il sentiero è ricco di pungitopo
Ma una cosa, Ma una roba, vero già? praticamente noi ne abbiamo visto forse un paio in tutta la nostra vita. Qua, cioè, boh, pullula. Mezz'ora di pungitopo Se avete bisogno di pungitopi, per fare i lavoretti di Natale, venite qua. non si possono raccogliere. Non si possono raccogliere, cosa dici Gia? Se hai bisogno di vederli, di studiarli, venite Studiarli. qua. Adesso ci riposiamo 2 o 3 minuti, poi si riparte. Subito dopo la suosta troviamo una grotta. La Sabbionara di Campora, cunicolo sotterraneo creato dall'uomo, spesso a partire da cavità carsiche naturali. Ah, quindi Covoli. creato dall'uomo. C'è del pino marittimo qua, amore. Tutti aghi di pino marittimo. Com'è possibile? Praticamente era una roccia friabile e la trasformavano in sabbia fine. Siamo arrivati qua in un punto picnic dove ci sono insomma tutte parolacce scritte lì perché naturalmente la gente è sempre Stupido? stupida. Hanno fatto disegnetti osceni eccetera. Allora c'è scritto 30 minuti fino a Molin de Cao e per il sentiero chiuso come sempre. E lo facciamo dopo perché adesso qui visto che c'è un bel tavolo, Ci godiamo il fresco? ci godiamo un po' di arietta che qui c'è e ci facciamo un sacco di merende. Oggi 3 di agosto, temperatura non la so, oggi perché l'auto non dice temperatura. Strano, 2 settimane di fila, 2 trekking che non succedeva tipo dall'anno scorso, quindi chissà come andrà. È perché sei senza duster. Che siamo senza duster ancora. La C1 si presta meglio a essere wild, capito? Quindi oggi sentiero wild come quello della settimana scorsa proprio perché siamo in C1, giusto già? Ma quello della settimana scorsa era un antipastino, questo qua è wild serio. Non avete visto quello della settimana scorsa? Recuperatelo immediatamente. Molto male, Molto male. che poi dite che non sapete cosa fare a Ferragosto. Ma esce prima di Ferragosto sta Certo roba? che esce. Mezz'oretta di pausa e quasi sonnellino qua sulle panche. Ha detto come un sottotetto, già non so cosa significa. Non lo so, se nei sottotetti ci sono le panche. Comunque adesso prendiamo questo bellissimo sentiero chiuso, come un po' tutti quelli che abbiamo fatto oggi, e proviamo a tornare alla Con i nostri macchina. calzini penduli dietro qua, belli sporchi. Fagli vedere il... Il mood calzino pendulo qua, top. E all'improvviso si vede anche qualcosa che fin adesso eravamo sempre nel bosco fitto. E là, che stranezza qua. Allora, da sotto Sì, non abbiamo filmato sto pezzo qua, ma sarebbe stato che ma quasi sapete perché non l'abbiamo firmato? Secondo voi? Perché è agevole, splendido, ben battuto. Allora, è ben segnalato, sì, una vecchia bollinatura presente in azzurro e rosso indica un vecchio sentiero numero 3. 3. Ma Ma non essendo molto frequentato, ci sono delle sgrebbare. vedete, tipo qua, Tipo qua bisogna Diavolo, callarsi l'orso. in un orrido, scendere, e poi non si sa bene dove andare. rompersi un menisco. Bravissima. Si fa. Comunque siamo quasi arrivati, vero? Salve. Manca poco. Pian pianino siamo arrivati qua, c'è una costruzione. Vediamo qua l'ultimo pezzo di bosco fitto, cioè questa discesa molto ripida e tanto vegetata. Per esempio qua, vedi? Questo qua sopra è tutto un rovo, questi qua. Una far urbex Qui sono qua. tutti spine. Adesso, auguri. Passi per sottore. Avrei mai detto che era un sentiero stamattina perché avevo visto che era verde. Fancuore. Ecco, vedete, questo qua è il cartello che avevamo visto stamattina. Oddio, me lo ricordo. Siamo venuti fuori da qua. Ah? Guarda che c'è la gente fresca che Battici. ha mangiato il rifugio. Grandi? Chi qui che ha mangiato il rifugio? No, noi. Dai, prova a uscire da qua. Siamo arrivati alla macchina.
Allora, 6 ore e mezza, compreso tutto, soste, eccetera. E imprecazioni? Imprecazioni, 7 km e mezzo, ma non è detto. Comunque 450 metri di dislivello circa. Sì. È bellissima la parte del torrente, è avventurosa, difficile, adrenalinica, ma è quella che ti dà più soddisfazione Sì. rispetto a tutto il resto. Anche vedere il ponte tibetano, insomma, carino, ma venire qui apposta per quello non ci sarei venuto. Se Tu? andate in Malga con i vostri genitori, con dei bambini piccoli e volete fare solo il pezzettino di strada fino al ponte, ok. Come si Poi, chiama la Malga Acchia? adesso lo diciamo da qui dal cartello. Allora, Biancari. Malga Biancari, potete mettere a macchina lì, fare mezz'oretta fino al ponte e mezz'oretta tornare indietro. Quindi Esatto. piccola escursione E- più veloce rispetto sì. alla nostra. Se invece vi piace un po' l'avventura, mettete delle scarpe che si possono tranquillamente bagnare, portate un cambio di calzini e divertitevi. Fate attenzione. Bellissimo, il sentiero c'è scritto che è chiuso perché insomma abbiamo visto un po' che la comunità di Sina che gestiva questi sentieri, non quello CAI centrale ma di altri, è tipo andata in fallimento, è chiusa e quindi non c'è nessuno che gestisce, che controlla se c'è qualcosa che non va nel sentiero, quindi c'è una frana, nessuno te lo dice, visto che ci sono tutti i cartelli a loro nome, hanno messo il cartello chiuso, che così insomma Però non si c'è... riesce tranquillamente a fare insomma un po' di erba, un po' di arbusti che vi abbracciano, ma niente di che. È ben segnato e quindi vi aspettiamo con i commenti sotto il video. Naturalmente vi dovete iscrivere al canale così state informati quando facciamo i video, visto che ne facciamo proprio sempre, e quando non fate più video, campanella, quindi sapete subito quando c'è, lo guardate, like e condividete a tutti i vostri amichetti di montagna, amanti dei torrenti, delle cascatelle, tutte le robette carine che vi facciamo vedere sempre. Vi salutiamo e vi diamo appuntamento alla prossima escursione. Ciao! Ciao!